diverse categorie di film americani, per esempio quei film americani che vengono realizzati dai registi in esilio nei nostri paesi e che presentano dei tratti comuni, potrei citarvi Otto Preminger, Fritz Lang, Billy Wilder e molti altri. Oui, ce sont des films où il y a plus de noirceur, plus de pessimisme, plus de scepticisme. Les films de Preminger sont des films sceptiques, ce qui est le contraire des valeurs américaines. Les films de Tourneur sont des films qui n'exaltent jamais l'attachement au sol, la construction de quelque chose. Ce sont des films qui doutent, qui amènent dans une zone, on pourrait dire en étant très simpliste, que ce sont des films de questionnement et pas des films d'affirmation. Mais c'est une piste qui est là, qu'on trouve quand des gens comme John Borman vont faire des films aux États-Unis, ou d'autres cinéastes comme ça vont faire des films aux États-Unis. E questi film che vengono girati dai registi in esilio da noi sono film impregnati di scetticismo, quindi film che piuttosto pessimisti, più scuri, film che sicuramente non esaltano i valori tipicamente americani, film di Turner, cioè film in cui non viene esaltato l'attaccamento alla terra, la costruzione di qualcosa, ma piuttosto film costruiti intorno al dubbio, film costruiti intorno a delle domande piuttosto che attorno a delle affermazioni. Ma abbiamo anche questo filone in America, per esempio con John Berman. John Borman, il regista inglese, Deliverance, no? Oui, Deliverance. Tranquillo, weekend di paura, il regista inglese, ma quello è un esempio straordinario e dimenticato. Oui, Deliverance est une destruction de beaucoup de mythes américains. Le mythe de la réhabilitation par l'effort physique. C'est un film qui montre que l'effort physique amène, peut-être amener aussi à la dégradation. Non, et c'est pour ça que d'ailleurs beaucoup de ces cinéastes se sont épanouis dans le film noir. Les cinéastes européens, ils ont trouvé plus que dans le western. Hein? Les westerns de Fritz Lang sont très décevants. Très décevants. Alors que Fury, Règlement de compte sont des chefs-d'œuvre. Abbiamo altri esempi come il film Delivery, che è la negazione totale del mito americano della riabilitazione attraverso lo sforzo fisico, perché anzi lo sforzo fisico porta a una condizione di degrado. Direi che questi registi eccellono soprattutto nel genere noir piuttosto che nel genere western. Per esempio Fritz Lang è assolutamente deludente nei suoi western. No, io ho chiesto se è disponibile ancora e stava rispondendo, adesso le può tradurre qualcosa che concerne quel libro.